Lamento di Cecco Benedettini di Russo e raccorto da Michele Federici di Russo. Quando un'entesi la nuova dal paese di Tadone, restai l'onoramento pieno di confusione, pone Berto appassilanti gli è tanto compassione. Pone Berto appassilanti senza più un dogo tardare, e in arrivo a pancheraccia e mi devo salutare, mi vissero in un garo gioco per boicervare la mare. Visto lui c'è da un sguardo a sua amma d'Arcone, ma gli vede già Maria, un ne più l'occasione, distinu la vostra casa un cieche compusione. Tocca a boio le Franceschi a panne d'utablimura, perché la vostra bigliura gli non ha lasciato sicura sotto d'era in una bossa così tenebrosa e oscura. Quando arrivo a Iberpunta, a vedere a San Giovanni, restai l'onora immenso, pieno di loro e rosa fanni, di seguire i bosaville, non so più fiori l'anni. Finito la mia preghiera, mi ne vado a camposanto, arrivai sopra la bossa, con l'occhio in giallo di bienti, di seguire i bosaville, quella che mi amava tanto. Mi ne vado alla Madonna, a piccola spastigliata, a pregare per la mia lela, la mia dottorella amata, che la gole in paraíso, la mia nobile gravata. È finita. Grazie. Grazie.